Allora, cosa succede? Io qui avevo il filo grigio che sono andato a cambiare quando è finito il nero. Adesso è finito il grigio. Che cosa ha fatto? È finito il grigio, mi ha fatto l'effetto uncino alla fine, che è rimasto incastrato dentro la bobina, e praticamente adesso mi tocca buttare via la stampa che stavo facendo. 1 chilo di roba, ragazzi, 1 chilo.